5, 4, 3, 2, 1, via! 80 caudella crinale, curva gomito a sinistra non tagliare, 200 su affossamento, tornante destro non tagliare, 350 su piccoli crinale, attenzione sinistra 2 su crinale non tagliare, curva gomito a sinistra, 400 caudella crinale, 400 caudella crinale, attenzione destra 5 lunga subito, curva gomito a sinistra non tagliare, curva gomito a sinistra non tagliare, 80 dopo il vive, 300 caudella tieni da sinistra su piccolo crinale, sinistra 4 e curva stretta a destra non tagliare, curva gomito a sinistra non tagliare, tornante destro non tagliare, curva gomito a destra si restringe, curva gomito a sinistra, sinistra 5 si apre 100 su affossamento, 100, dopo il vivio 100, attenzione tieni la destra su crinale subito, curva gomito a sinistra, 100 crinale, tornante destro non tagliare 100, tornante sinistro salita 80, crinale dopo il vivio 100, dopo i vivi, caudella possibile salto, sinistra 6 e destra 5 su affossamento, tieni la sinistra su piccolo crinale 80, destra 4, sinistra 4 non tagliare 80, attenzione destra 4 lunga subito, curva gomito a sinistra non tagliare, tornante aperto sinistro non tagliare, 200, crinale 80, attenzione destra 4 su piccolo, curva stretta a destra non tagliare, 100, tieni la sinistra sul crinale 100, traguardo, 100, traguardo, a sorta, 180, ю